ebbene sì cerchiamo la fortuna passando sotto questa costola di balena anche la signora la costola di balena lei non gliene frega assolutamente niente però guardate wow che bellezza questi palazzi con ancora formelle incassonate negli intonaci e gli intonaci ben conservati che raffinatezza un leone smangiato dalle intemperie wow ragazzi è il sommo poeta dante che raffinatezza